Di nuovo nel gioco porto il livello su mi muovo e scoppia il crew pronti per il rendezvous Minchia rap colloquiale che ti da una spinta per poi farsi abbracciare sput ignoranza gusti della massa passala che poi la chimica ti ingrassa Scrivo rap vivo, sfacco dal vivo esprimo l'energia del buon cibo batterie al litio attaccati all'USB ricarica mangio couscous con Abibi Beats del cap del futuro fanno stare uniti come il Daggering nella Denso City Vuoi la cremeria chiama Gigi, vuoi un quadro serio chiama G.G.D. Il mio crew di graffiti vecchie glorie chiama C.O.G.'s, strapo MC's, cartigenici come tenera tenderli Nato ad RC, mica Beverly Hills, hanno messo le centrifughe negli autogreen Stavo morendo per overdose di Grisby, P.S.A.K.I. Dai tempi di Rakeem e Derek B. Muovi quel culone all'Antonella Clerici Kama Sutra, conosco l'ABC, ne ho visti a bere da questi calici Belle infermierine senza camici, porno energy per le ladies, festi MC, cadaverici Lenerdi 13, il mio click lirici carnefici, prendi la bici, trai dei gran benefici Pompei Captain, futuro Beats nei momenti epici, non sapevi che era vero, mo credici Mostrami i reperti vinilici, oro, achili e purini sottili di verde privacy